benedetto sia il giorno il mese l'anno e la stagione il tempo e l'ora il punto e il bel paese e il loco ovvio fui giunto da due begli occhi che legato m'hanno e benedetto il primo dolce affanno chi ebbe ad essere con amor congiunto e l'arco e le sette onde io fui punto e le piaghe che infine al cor mi vanno benedette le voci tante ch'io chiamando il nome di mia donna o sparte e i sospiri e le lagrime e il desio e benedette sian tutte le carte ovvio fama l'acquisto e il pensier mio che è sol di lei sicc'altra non va parte